Salve a tutti ragazzi e benvenuti e bentornati su un nuovissimo video della ruota dei soldi Nico, cosa stai facendo della tua vita? Scusa, agenzia di restyling per rendere il tutto più bello Guarda così come è bello Ma fa schifo È bellissimo È il peggior colore che abbia mai visto in vita mia Allora, intanto devi dire le cose per come stanno Giro la ruota Perché il brutto colore è il rosso Ma che bugiardo Il rosso è il colore migliore del mondo Comunque Nico Ma in quale paese esistente? Che vuoi? Guarda, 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 guarda Guarda, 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 guarda Ma tu la scripti sta ruota Ormai l'abbiamo capito tutti Cioè nel senso tu me puoi di quello che vuoi Comunque potremmo comprare un'arma molto potente L'arma più potente di tutte le armi potenti di Minecraft Che unisce le armi potenti e forma un'arma ancora più potente Ehm... Ok Cos'è sto schifo? Eh no, che mi piace più così Ma è orribile Allora, adesso da ruoto No, no, tranquillo No, è cosa piccola che abbiamo visto in vita mia Allora, sentisto Mi hai chiamato per restaurare questo posto Non ti ho chiamato per fare un video Non per restaurare le cose Ah no? Vabbè, non importa Guarda, guarda, ora esce un barrel Esce un barrel Guardalo E invece no, vediamo cos'hai Beh, dai, non c'è male Non c'è male Va bene, va bene, va bene Vediamo adesso cosa ottengo io Che ottengo tantissimi soldi Per mi compro l'arma di potenti Tutte le mie potenti Mi scatacolare le armi potenti di Minecraft Ehm... Certo Lo pensavo anche io tempo fa E adesso cosa pensi invece? No, no, niente Allora rip... Vuoi fermarti? Io stai fermata qui Dieci con i nove biscotti La smetti di toccar tutto La smetti Fa schifo sta cosa Fa altamente schifo Ma che stravello così Fa schifo, è bruttissimo Mi piace un bel po' Ma dico un sacco, eh Adesso mi asciuggerò questo Io mi fermo qui Perché tanto so già che do aprire questo Guarda Sì, certo Ora ruota Credici Si si ferma Davvero lì? No, qui Vuol dire che tu sei entrato in questo mondo L'hai scriptato prima Guarda Non si ferma Non so No, eh, volevi Guarda che Non si è l'altro Eh, volevi Guarda che va avanti Gira, gira La lucina Eh, ma perché? Non si ferma più No, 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 no Vabbè, dai, va bene lo stesso Ecco, ho sbagliato orientale Oh, ah, che bello Penso che perché pensavo fosse quello a nord Invece no Era l'altro Però non ti preoccupare Va bene lo stesso Gira, gira Adesso devo prendere questo Sai cosa c'è qui dentro? Sai cosa c'è? Indovina cosa c'è qui dentro, Nico Indovina Eh, ok Così è molto più Nico, Nico Effettivamente Cos'hai cambiato ancora? È il blocco d'oro Perché non mi piaceva a loro Ma perché hai cambiato anche il blocco d'oro? Smetti di cambiare tutto Ma non è nulla, dai, basta No, dai, si è fermato sul bar L'avevo visto che si è fermato Ma tu cosa fai? Sta facendo lì sopra Io, no, niente Effettivamente sto pensando A come restare l'ara ancora Devo rigirare E rigiriamo la ruota Si è fermata finalmente Che schifo Però almeno ho del cibo decente Nico tocca al tuo ultimo giro Buona fortuna Un attimo che sto ancora sistemando Un attimo in una cosa Allora, giro io per te Giro per te No, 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 no Che non mi dite Oh, oh, mai La cosa stai facendo? Ma perché? Dico, se mi rompi la redstone Che c'è qui sotto Se tu mi rompi la redstone Non si romperà mai Eh, eh, eh Eh, non si romperà mai Dai, dai, faccio usci È una cosa piccola Che ho visto in vita mia Basta, semi Tu butta tutto Allora, oh, è uscita questa Mi puoi guardare? Ci sta? Sì Che ne pensi? Ci sta, dai Adesso, dico, andiamo a comprare Tutto quello che vogliamo Sono incredibile Chiedo scusa Stai tacitando Infame E noi che stavamo facendo Restyling Francesco, ragazzi Guardate, questa è l'arma Guarda, l'arma più potente del mondo La Diamond Epic Gamer Weapon È sempre l'unico È sempre lo stesso Costa 200 Cosa, 2000 euro Io me la compro Ed è fortissima Prende anche tutte le munizioni Va che bello Ma ci prendiamo? Guarda, dico che lancia Su'armatura Grazie, gentilissimo No, se me la... Dammi quell'armatura Sono sti cosi Che fanno baggare tutto Dammi l'armatura Sti cosi Che bugiardo Ma tu ti compri l'armatura Ma non hai soldi Per comprarti altre cose Guarda, si fa così Ah sì? Io sciobada Facciamo così Facciamo Non tanto però Ma a little bit short Esatto Ok, no, no Quindi io mi prendo anche Livy Rifle Spendo tutti i soldi E con Livy Rifle Prende mille Advanced Munition Ma quanti soldi avevi tu? Scusa, oh Ne avevo tipo 3.100 Sono ricco io 3.100? 3.100 Ma io ho di più di te Scusami Come più di me? Io ho 33 banconote 33 banconote Come fai a giù? Ma è impossibile Che ne avevi più di me Ecco, ma trocchete l'arma Eh? Eh, ti ho visto Guarda quest'arma Ma come hai fatto Prendere anche Livy Rifle? Ho zero soldi Adesso io Questo dico Vabbè, quello ce l'ho anche io Però è una pistola tristissima La mia altra arma Oh, t'ho preso, eh? Ma non mi fai nulla Perché devi prendermi per bene Che arrivi qua Dovente all'altro E mi distruggi Come cosa Eh, però io ho la pistola Ti devo fare Ho presunto Ho presunto Dopo di cui ti tenti però Non ti faccio nulla Ho preso un sacco, eh? Ma non ci facciamo nulla Di che costa il problema Avevo protection Ci per tutta l'armatura Ah, perché 5? Dai, perché 5 è bello Protection 5, dai Ma io solo questa Come cammino Ma dai, sai che funziona anche Continua Sei fatto male, vero? Continua a sbarmi Ti stai morendo, vero? Sì, sì Sto morendo altamente Non le persone ha con cuore, vero? Se riesco a avvicinarmi Alla spada Ah, ma funziona anche come spada? Certo Anche una spada questa cosa Oh, fa male come spada Questa fa molto male come spada Altro che Lanciare frecce Quanto male? Quanto fa 4 ci danno? Ah, ecco perché stai soffrendo E certo che soffri Tu non soffri? Quanto vi dai? Io ho tutta Come tutta? Perché a me Ma non è vero Non è tutta Il bugiardino Il bugiardo Delico Il bugiardino sì Ce l'ho Ah, è un bugiardino No, non ce l'ho il bugiardino Però lo possiamo prendere Dove lo mettiamo? Nel mio studio? Lo mettiamo, sì Nel tuo garage Non è un garage, è uno studio È morice Ho sbagliato l'arma Ma ancora c'ho tutta la vita Cosa devo morire? Come è tutta la vita? Come fai? Mi stai uccidendo Sereo? Sì? Aspetta, ma è un piano geniale Ma si spamma con questa Ma io stavo facendo i chitici Oh mannaggia, l'ha scoperto Mannaggia, l'ha scoperto Infame Perché è così potente Nico Oh mannaggia, l'ha scoperto Nico, dove sta andando? Questo non ci voleva Non doveva scoprirlo Ora che l'ha scoperto Come farò? L'ha scoperto? L'ha scoperto? Come farò? No Non penso di aver capito Vieni qua, Nico Vieni qua Sparmo tutto Sparmo tutto quello che posso Sparmare in vita mia Avevo mezzo cuore Dove è mezzo cuore? Avevo mezzo cuore? No, vabbè Ormai ho originato tutti Tutti? Ma com'è possibile? Però avevo mezzo cuore Non smetti di correre E' ricarica Ti distruggo completamente Nico Non potranno abbattermi Questa è la tecnica del parapetuto Il parapetuto? Alla meglio di quanti? Alla meglio di tre ovviamente Ah, dei tre? Quindi uno, due, tre Ah, un cuore Son vivo Son forte O le finte ste mele Non lo so Ancora una se vuoi Ah, quel pessimo Vabbè Non le puoi usare più dopo Come no? È vero, cavolo Ci sono più round Eh, figgio anche te E' però le mele E' figgio anche te Come non con un sacco Uh, porcaccia miseriaccia Ho fatto male, per caso? Vediamo le cravate d'oro Oh, questa pistola Comunque ha un po' troppo Boom Ha un po' troppo Ma questo fa schifo Questa rama fa schifo Invece questa è potentissima Mi piace Mi piace Non scappare Stai girando intorno da mezz'ora Quanta E quanta Pitali Questa pistola Non ti fa letteralmente niente No, mezzo cuore ogni dici Neanche che la uso, dici Esatto Neanche che ci provi Mori, mori, mori Sì, sì, sì Bene, va bene Uno per loco Non è più mele Non è più mele Non è più mele Ma l'hai mangiata? No Io ne avevo quattro Ne ho mangiate tre Sta barando Andi questo Ma vabbè, ma ammetti Almeno che stai barando Io non baro Loco è troppo forte Non può barare Loco No, no, no Questa non è giusto Otto cuori Ho fatto il combo Faccio la combo Faccio la combo Faccio la combo Sì Ho messo cuore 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 Mangia Sono avuto col vantaggio E con tutto hai vinto Come è possibile Ho messo cuore Mori, mori, mori Questa è la storia Più triste che esista Combatti Dai Non funziona Quell'arma non mi fa danni Dai Mori 10 1 a 1 E non mi è stancato Perché c'è Nel senso Ma non ti preoccupare Io volevo fatti rigenerare Io volevo fatti rigenerare No, io non rigenero Se tu metti lo spawn in mezzo Non è colpa mia Nelle arene E tu spawn in mezzo No, ci sono gli ingressi nelle arene Se tu non rispetti gli ingressi Non è colpa mia Guarda di affrontare il tuo destino E venire incontro al fato Tieni Perché ti stai facendo un monologo Da mezz'ora Che nessuno sta ascoltando Ma perché adesso partirà altro Ragazzi E io quando ti ucciderò Partirà Se ce l'hai Fala partire Eh no, non ce l'ho Peccato Ragazzi Comunque voi stavate ascoltando Il monologo di Nico Che nessuno voleva sentire La smetti di usare quest'arma? Perché non posso Ho un'arma La uso Eh Ma no, devo usare Correttamente E questo Vabbè Mi stai toglie mezzo cuore Ogni tipo tre anni Oh Sto spawn in mezzo Mi scuso dentro Aiuto Scappa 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 Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Sì ho mezzo cuore Ho mezzo cuore No Hai mezzo cuore Ok posso dirti che hai ragione Effettivamente hai mezzo cuore Adesso dimmi quando vuoi Perché mi stai stancando Cioè sinceramente Non l'apprezzo Non l'apprezzo molto Come stai giocando Vai hai perso Vai questo Beccati questo E beccati questo E beccati anche questo Va bene Ho capito Tu vai di frecci Vai di frecci Divertiti eh Però me fai avvicinare Perché non mi stai fatando Mi stai solo da fastidio Vieni qua Nico Vieni Ti ho preso in combo Ti ho preso in combo Ti ho preso in combo Per te è finita Sei morto Non esiste più vita I combo si insegna nella 1.8 I combo lo stesso Oh ho quattro cuori Ma basta mele Ma le spedi direttamente dal tuo Naso Eh invece no Dall'altro posto Dal altro posto Dai quanta vita Quanta vita No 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 La pistola fa male adesso Perché fa male la pistola Gli ho messo una modifica Eccitato Ma quanto male fa la pistola Tanto male Tanto male Tantissimo male Quanti cuori ti ho tolto Ehi Gli ho preso in giro giro tondo Come sempre La smetti Io ti giuro queste colonne Le faccio spruire Quanta vita hai Dimmi quanta vita hai Ti dico Di fidirmi quanta vita hai Quattro cuori Come quattro cuori Quattro cuori Infatti scusa ho sbagliato Mangia La smetti di mangiare anche tu Ho detto io mangio E io mangio Tu mangio mangio anche io Allora La smetti con quella pistolina Non ho detto La smetti Con quella pistolina La tua vita È finita Hai perso Ormai Hai perso E loco Vince Perché è fortissimo Pistolina Anche se ho beccato Mi ha beccato Mi ha beccato Mi ha beccato Mi becca tante volte Ma gli altri mele No sono carote d'oro Sono carote d'oro Queste Non sono mele d'oro Prendi questo E morge Per sempre Metti per favore Mannaggia le pistoline Io vorrei contattare Chi ha creato le pistoline Perché Si è ghiacciata l'acqua Mi fa freddo Siamo in cima al mondo qua Mi prego Non ti sopporto più Io non ti sopporto più Diece Diece Dai spara Cosa inutile Diece Diece dai Combatti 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 Ti prego Ti prego Posso finire questa vita Posso finirti Ti distruggo Ho vinto Ho perso Ma basta mangiare No no Mi sto dentro Mi sto incastrato Scappa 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 Sì Ho vinto Ho vinto con le frecce Ho vinto con le frecce Ragazzi Ragazzi Quest'arma È fortissima La migliore arma del mondo Best'arma of the world Ragazzi Mi vi sia piaciuto Ci vediamo domani Quando ho visto un video Grazie su Piazza Gistanti Ciao a tutti E poi ti strozzi